Nelle prime ore della mattina nella provincia di Udine i carabinieri della sezione operativa della Compagnia di Tolmezzo e di Cividale, con il coordinamento del nucleo investigativo del reparto operativo e il supporto del NEC di Belluno e dei reparti cinofili della Guardia di Finanza di Trieste e della Polizia Locale di Udine, hanno dato esecuzione ad un'ordinanza di misure cautelari, tra cui 2 in carcere, 2 obbligo di dimora e un obbligo di presentazione alla Polizia Giudiziaria, emessa dal GIP del Tribunale di Udine su richiesta della Procura della Repubblica, nei confronti di 5 cittadini italiani di origine Sinti, ritenuti responsabili a vario titolo di furti aggravati in concorso su autovetture e furgoni, avvenuti da febbraio a maggio del 2026 nella provincia di Udine e nelle località balneari del litorale veneto. Stiamo parlando di soggetti di origine Sinti che erano tutti quanti collegati da legami familiari e avevano precedenti specifici in materia appunto di reati predatori. Oltre che in provincia di Udine, qualche blitz veniva effettuato anche sul litorale veneto, Bibione e Caorle, sono 2 delle località che venivano prese di mira con le stesse modalità. Sì, l'attività di indagine è partita da qui, dalla provincia di Udine, però poi ci ha visto spostarci anche con la collaborazione di altri comandi provinciali carabinieri nelle province limitrofe e anche nella zona balneare. Le indagini, avviate nel mese di febbraio dai militari di Tolmezzo Cividale, si sono concluse a maggio. Secondo quanto accertato, il gruppo agiva nei parcheggi di cimiteri, nei centri e zone commerciali, ristoranti, parchi pubblici, piazze affollate ed aree di sosta di sentieri montani. Nel corso delle perquisizioni personali e locali effettuate dalla Guardia di Finanza di Trieste con l'ausilio del Cash Dog, il cane che fiuta i soldi, e dell'unità cinofila antidroga della Polizia Locale di Udine, sono stati rinvenuti 8.200 euro in contanti, 3 pistole giocattolo prive del tappo rosso, gioielli in oro, 1 grammo di marijuana e un blocchetto di accensione universale di autovetture. La zona più colpita era la provincia di Udine, dove sono domiciliati gli indagati, con qualche blitz anche a Bibione e Caorle. La maggior parte della refurtiva è stata restituita ai legittimi proprietari. Il totale complessivo del valore della refurtiva si aggira intorno ai 70.000 euro. È un'attività investigativa che è andata avanti per diversi mesi, da febbraio a maggio di quest'anno. La banda individuava gli oggetti nelle auto o nei furgoni, poi spaccava il lunotto e portava via tutto. È stato possibile attribuire al gruppo 14 furti messi a segno, tra questi anche uno ai danni dei vigili del fuoco, a cui l'11 marzo 2026 furono sottratte dal mezzo che si trovava in piazza Primo Maggio ad Udine materiali per 30.000 euro di valore. Si trattava di pinze oleodinamiche e divaricatori.